Ehi, siamo qua, che ci fa? Ottimismo ci vuole, estorielle, vi stappo, quella che... Dimmi carino, come mai sei venuto dal dottore? Ah, mi ha andato giù, un fischietto. E tu piccolo caro, perché sei qui? Eh, aspetto il fischietto, perché quel fischietto lì è il mio. Ehi, è buona, eh? Sì, adesso vi stappo, quell'altra che... Non sono stato io, non sono stato io, non sono stato io! Ah, è fantastica, ma anche questa! Smetti da caro di segare le sbarre, sei già riuscito a evadere stamattina, no? Ah, ah già? Siamo qua, che si fa? Si sta allegri, si ride, si stappa! Si stappa e si brinda Asti Gancia, ottimismo ci vuole e Asti Gancia è lo spumante dell'ottimismo! E le ore più felici, che piacere brindare con gli amici! Per suonare al cuore, gioia e buon umore! Rinda insieme a me con Asti Gancia, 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 Asti Gancia!